necessità di concetto, cioè la difficoltà, per esempio, alcune popolazioni indigene, latinoamericane, di ragionare in termini di diritto all'acqua, nei termini che lo facciamo noi adesso, che in verità noi abbiamo un movimento complesso che ha radici in zone e culture molto diverse del mondo. Stiamo cercando di trovare soluzioni assieme, però naturalmente partiamo da condizioni storiche, geografiche che sono molto diverse, e c'è anche una costruzione di una cultura che non può essere necessariamente la cultura occidentale trasportata in altre zone del mondo, perché questa è una forma di colonialismo. Si tratta di trovare delle forme diverse, integrate, anche per parlare fuori alla ciò che abbiamo in comune, come in questo caso l'acqua. A proposito di paesi, culture diverse, di forme di lotta diverse per il bene comune acqua, do adesso la parola a Neja Pereira da Silva, che fa parte appunto dell'ASA, Articolação non Semiária. Ci spiegherà cos'è la stessa ASA e qual è la loro esperienza in Brasile. Grazie. Bom, agradeço inicialmente a oportunidade de estar aqui enquanto articulação do semiárido, com o convite do Marco, da escola chefe, para partilhar um pouco a nossa experiência enquanto articulação, mas trazendo alguns elementos do processo de mobilização de algumas redes e organizações que têm se preparado para Rio+20, que acontece esse ano no Brasil. Buongiorno, ringrazio per l'invito di essere qui in mezzo a voi, ringrazio tutte le organizzazioni che mi hanno invitato e porterò l'esperienza che abbiamo noi come ASA a livello di comunicazione, preparandoci anche all'incontro di Rio che avverrà in Brasile. Bom, ontem nós tivemos a oportunidade de apresentar um pouco a nossa experiência no semiárido brasileiro e hoje vamos trazer alguns elementos sobre a contribuição dessas redes e movimentos, principalmente da ASA, da articulação do semiárido, nesse processo de mobilização e articulação para a realização da Rio+20. Então, primeiro dizer que a ASA é um conjunto de organizações que no semiárido reúne mais de 3.000 organizações sociais, entre elas sindicatos, cooperativas, igrejas e associações. L'ASA è un ente semiárido brasiliano, un'organizzazione della società civile che riunisce più o meno 3.000 organizzazioni tra sindacati dei lavoratori rurali, associazioni e cooperative degli agricoltori familiari, chiese, ONG. Atuamos no semiárido brasileiro em 11 estados, em 10 estados, melhor dizendo, 9 estados do Nordeste, mais um do Sudeste, que é Minas Gerais, que fica no Vale de Jequitinhonha. E nesses estados nós reunimos esse conjunto de organizações, desde organizações locais a organizações que têm uma atuação territorial e estadual. Dos 1.133 municípios do semiárido brasileiro, nós estamos presentes em 1.056 municípios do semiárido. Il semiárido brasiliano comprende 9 stati che fanno parte proprio del semiárido brasiliano, più uno stato che ne prende una parte di Minas Gerais. Le riunioni, gli incontri, l'organizzazione della rete fatta attraverso organizzazioni locali, territoriali e statali di tutti i municipi che comprendono circa 1.600 municipi. Loro sono presenti in 1.056 di essi. Bom, a nossa missão ela é pautada no fortalecimento da sociedade civil, na construção de processos participativos, visando a construção do desenvolvimento sustentável e convivência com o semiárido. Então, nossas ações, seja no campo da água para consumo humano, seja no campo da água para produção de alimentos, são pautados em
l'acqua per il consumo umano e l'acqua per la produzione agricola, portando nei propri obiettivi i valori di giustizia sociale che sono presenti a livello anche delle persone che sono l'obiettivo del progetto. A partir dessa missão, nós temos duas grandes ações. O programa Milhão de Sistemas, que é a construção de reservatórios de placas, 16 mil litros de água para famílias que residem no semiárido, onde já foram construídas mais de 350 mil sistemas a partir do processo de mobilização e formação social. Então, a cisterna é o direito das famílias, não é um favor, mas é uma tecnologia onde as famílias fazem a gestão da água e, a partir dessa gestão, tem água para consumo humano durante todo o período da estiagem. L'ASA lavora principalmente con due progetti. Il primo è il PUMC, che è il progetto Migliori dei Cisterne, dove vengono costruite nelle zone rurali del semiarido brasiliano cisterne di 16.000 litri. Finora sono state costruite 350.000 cisterne e oltre alla costruzione non si lavora semplicemente con la costruzione, ma si lavora con un processo di mobilitazione e formazione dove appunto gli obiettivi sono le famiglie del semiarido brasiliano. No campo da água para a produção de alimentos, nós temos o programa Maté Duas Águas, que tem o objetivo de construir implementações para a captação de água de chuva, visando a produção de alimentos saudáveis, baseados em sistemas agroecológicos de produção de alimentos. Il secondo progetto è Più1 più 2, che è il progetto Una Terra e Due Acque, dove si lavora invece nella raccolta dell'acqua per la produzione, quindi per la produzione appunto di prodotti agricoli che possono essere diciamo, di una qualità buona e ecologicamente corretta. Bom, e no campo dos debates sobre a Rio+20, a ASA ela tem participado de alguns processos de mobilização para essa ação, considerando a importância da ASA estar se articulando com outras redes de movimentos do Brasil. E para isso a gente traz o grande debate que o Fórum Brasileiro de ONGs e Movimentos Sociais pelo Meio Ambiente tem colocado na função de articular um conjunto de organizações para esse debate e de maneira que a gente possa ir propostas concretas para essa discussão, para a Rio+20. Anche l'ASA si sta appunto preparando per Rio+20 e appunto si sta articolando assieme alle altre organizzazioni appunto creare appunto un dibattito, una discussione per quanto riguarda appunto all'interno dei forum brasiliani soprattutto, forum brasiliani di ONG e movimenti sociali per l'ambiente, ossia l'approvazione di progetti di legge che possono alterare anche il codice forestale e la debolezza dei processi di licenziamento, se si può dire, ambientale dei grandi imprendimenti. E esse fórum tem pautado alguns desafios, exemplo do Código Florestal, exemplo das grandes obras, dos grandes projetos, o impacto desses projetos, a hidrelétrica de Belo Monte, a transposição do Rio São Francisco, a Transnordestina. Então, são projetos que estão na meta do governo federal e que têm causado grandes impactos ambientais na vida das comunidades tradicionais, dos povos indígenas, dos povos quilombolas e das comunidades que estão fortemente atingidas por esses projetos. Quindi si sta discutendo appunto di grandi questioni, tra le quali la Transnordestina, che è una strada che attraversa tutta il semiarido, tutta la zona del nord-est del Brasile, la diga di Belo Monte, di cui si parla molto, che hanno un impatto devastante a livello dei popoli indigeni e delle comunità rurali che abitano in queste zone. E aí nós temos investido muito no processo de organização
dove appunto si riuniscono tutte queste discussioni di cui appunto stiamo parlando adesso. E aí essa mobilização, para a gente, como disse anteriormente, ela não parte do zero, ela parte de um conjunto de iniciativas que a sociedade civil tem organizado e de iniciativas que têm contribuído, e aí olhando para o Brasil, para a construção de políticas de Estado. E aí, por que políticas de Estado? São políticas que chegam às famílias não como um favor, mas como um direito. Então, participar e construir esse evento para nós, enquanto ASA, significa partir desse conjunto de experiências, mas, sobretudo, reafirmar a importância da sociedade civil na construção de políticas públicas. Quindi, diciamo che questo evento non è una partenza da zero, ma parte dalle iniziative che sono emerse dalla società civile in questi campi. Per le costruzioni di politiche di Stato non come un semplice favore che vengono fatti, ma come un diritto in cui si parte appunto da queste esperienze per arrivare alla mobilitazione del movimento. E para isso a gente tem provocado os espaços de discussão de políticas, a exemplo dos conselhos, dos fóruns. O Brasil, recentemente, a presidenta Dilma lançou o programa Brasil Sem Miséria. Significa focar ações no combate à miséria, se por outro lado você tem grandes obras, grandes projetos que têm impactado a vida das pessoas, das popolações. E questo si unisce anche a quello che la Presidente Dilma ha attivato come progetto Brasile senza miséria. E aí o que esperamos, as nossas expectativas para esse evento, principalmente para a Cúpula dos Povos, é que a gente possa aprofundar o modelo de desenvolvimento e considere as especificidades das realidades locais. Especificidades essas que valorizem a participação da população, a ampliação dos direitos e principalmente o uso sustentável dos recursos naturais. Quello che ci si aspetta dall'incontro dos povos del Rio 2020 che si è approfondito un modello di sviluppo considerando proprio le specificità, valorizzando la partecipazione sociale e l'ampliamento dei diritti, un uso sostenibile e la preservazione delle risorse ambientali. E para a gente, se os movimentos, as redes da sociedade civil não forem para esse debate organizadas com suas propostas sistematizadas, será mais um evento, e um evento onde nós não podemos perder a oportunidade de sair com propostas concretas, propostas que respeitem a biodiversidade, que respeitem o que a gente tem construído de alternativa para a recuperação dos recursos naturais. Questo evento non può essere un evento vano, bisogna considerare questo evento come un evento fondamentale durante il quale non si può perdere la possibilità appunto di arrivare a degli obiettivi concreti. E aí, além da ASA, claro, a ASA é apenas uma rede. Nesse processo, outros movimentos, e outras redes têm contribuído para esse debate. Exemplo, no final de fevereiro, em Porto Alegre, um grupo de análise sobre a água se reuniu com o processo preparatório para Rio Mais 20 e discutiu algumas propostas que é interessante a gente também conhecer. E appunto una delle fasi di introduzione per Rio Mais 20, Rio 20 del vertice appunto dei popoli, appunto l'incontro a fine gennaio che è stato fatto forum tematico in cui c'erano appunto rappresentanti, erano stati discussi también anche la tematica dell'acqua, in cui si è creato appunto un gruppo di analisi riguardo all'acqua. Então, esse grupo discutiu em Porto Alegre a introdução da Bolsa de Valores dos bens comuns e serviços públicos. Foi criado um grupo que possa estar analisando essa temática. Foi colocada também a importância de um stand na Cúpula dos Povos para socializar as experiências no campo da gestão
E aí a ideia é que esse stand ele seja somente com financiamentos públicos e será proibida a comercialização de outras bebidas que não seja água potável, isso em contraposição a toda essa problemática que a gente vem enfrentando. E por fim, a comunicação, apoio a campanhas de sensibilização, tendo como exemplo o direito à água para os povos indígenas. Questo gruppo di analisi sull'acqua ha appunto discusso varie tematiche. Ne sono uscite alcune cose importanti, in quanto appunto si è discusso come primo punto la finanziarizzazione dei beni comuni, in questo caso dell'acqua. Inoltre per il vertice dei popoli, diciamo che l'organizzazione dello stand del vertice dei popoli diciamo che sarà montata solamente con finanziamenti pubblici e sarà proibita al proprio interno la vendita di altre diciamo, bevande che non siano l'acqua potabile. Infine c'è stato anche diciamo, una parte che riguarda una discussione che riguarda la comunicazione e l'appoggio a campagne come il diritto all'acqua per i popoli indigeni. Bom, e a partir dessas discussões nós estamos, enquanto articulação do semiárido, pautando nesses espaços de preparação para a cura dos povos, para Rio +20, 3 questões que a gente considera importantes, principalmente olhando para a situação do semiárido. O direito à água, o direito à soberania e segurança alimentar e o direito à biodiversidade. Praticamente riguardo a tutte queste tematiche l'ASA vuole portare avanti 3 discussioni importanti, che sono appunto il diritto all'acqua, il diritto alla sovranità alimentare e il diritto alla biodiversità. No campo do direito à água, a nossa proposta é ampliar o acesso à água para as comunidades, de forma a garantir as necessidades de consumo dos agrupamentos de família, respeitando as práticas que reforçam a identidade coletiva de soberania. Então, ampliar o acesso à água não significa levar implementações ou tecnologias por si só, mas levar às famílias a importância do direito e como essas famílias vão fazer a gestão da água posteriormente. Riguardo al primo punto, si cercherà appunto di ampliare, di aumentare la possibilità delle famiglie di accedere al bene acqua e quindi non solamente nel portare la tecnologia in un loco, ma anche per formare queste famiglie a livello di diritti e di gestione pratica dell'acqua. No campo do direito à segurança alimentar, a nossa proposta nesses espaços tem sido contribuir para a produção e comercialização ecológica das famílias do semiárido, a partir do apoio de suas próprias experiências. Então, é notório perceber que as famílias, a partir de iniciativas como sistemas agroflorestais, como a própria agroecologia, têm não só conseguido melhorar a sua segurança alimentar, mas também contribuído para processos de organização da própria comunidade e também a própria comercialização desses produtos nos mercados institucionais. Praticamente per quanto riguarda il diritto alla sicurezza alimentare, diciamo, si cerca di contribuire per la produzione e la commercializzazione agroecologica delle famiglie del semiárido, partendo appunto dall'esperienza che queste stesse famiglie hanno a livello di conoscenza agroecologica e di organizzazione che si hanno, che le comunità hanno nella produzione e nella vendita dei propri prodotti. Bom, no campo do direito à biodiversidade, a nossa proposta é estar contribuindo no combate aos processos de desertificação e mitigação dos efeitos das mudanças climáticas no semiárido. E é importante ressaltar que a ASA contribuiu fortemente para a discussão e elaboração da política nacional de combate à
Então, fizemos um debate a nível nacional e estamos hoje provocando os governos estaduais para construírem as políticas estaduais de combate à desertificação. Praticamente a livello di biodiversità si cerca di contribuire nel combattere questi processi di desertificazione e mitigando appunto attraverso questa azione gli effetti dei cambiamenti climatici del semiarido. L'ASA contribuisce anche a politiche nazionali per combattere la desertificazione attraverso una sinergia con le azioni anche dei programmi locali. Si tenta assieme di costruire le politiche. Bom, por fim, esses espaços de discussão, de construção de propostas, né, políticas, são para a gente espaços onde nós temos a oportunidade de, a partir da experiência dos agricultores, articulados com o saber acadêmico, com o conhecimento que as organizações têm acumulado ao longo dessa história, nesses 11 anos de atuação no semiárido brasileiro, nós avaliamos que temos dado passos concretos para discutir, apresentar, mas também provocar o Estado brasileiro para políticas que possam respeitar a especificidade dos agricultores, mas que possam, sobretudo, ampliar o acesso à direito, principalmente na região do semiárido. Praticamente questi sono spazi di costruzione politica molto importanti dove si mettono in campo appunto le esperienze degli agricoltori di 11 anni di esperienza dell'ASA. Questa esperienza dà la possibilità di appunto di attivarsi a livello di Stato brasiliano appunto per creare una politica di rispetto appunto dell'esperienza che fiorano. E aí dizer que no semiárido brasileiro não falta água, não falta chuva, o que falta, na verdade, é vontade política dos governantes para que, de fato, as pessoas, agricultores, agricultoras, camponeses, camponesas, indígenas, quilombolas, tenham acesso a meios que, ao longo da sua história, foi negado. Então, dizer que a nossa missão enquanto ASA é isso, é contribuir para que as pessoas tenham vida, tenham qualidade e que sejam principalmente protagonistas da sua própria história e da sua própria mudança. Suppongo avete capito. E quindi infine l'INTA vuole sottolineare quanto che a livello di organizzazioni come l'ASA si lavora molto bene con gli agricoltori. Quello che manca è molto spesso la volontà politica appunto di contribuire appunto affinché queste persone possano avere il diritto a questi beni, all'acqua, all'alimentazione, cosa che nel corso della storia è mancato per troppo tempo. Grazie del Ponte anche a Renzo per questo racconto della importantissima realtà di ASA e per averci di nuovo allargato questo quadro per la nostra Rio 20 e ad altri appuntamenti internazionali che abbiamo davanti oltre il fondo della diplomazia. Ora, malgrado il freddo polare e il fatto che tutti gli studi scientifici ci dicono che l'attenzione crolla tot di ore, noi possiamo provare ancora a darci 20 minuti di dibattito. Prima di questo io darò una parola a Jean-Claude che aveva dimenticato di dire qualcosa nel suo precedente intervento. Forse veramente il dibattito deve essere libero perché non è un dibattito che posso semplicemente dire che potremmo comunque tentare di tirare fuori qualche idea, qualche richiesta, qualche proposta proprio su Marsiglia, che cosa lui
vogliamo venire da Marsiglia e anche iniziare a ragionare di quello che poi sarà il dibattito del pomeriggio, cioè quali sono le strategie che concretamente vogliamo mettere in atto per acquare l'acqua. Si è detto che bisogna partire dai territori, gli enti locali, ma naturalmente si tratta di arrivare anche a un livello più alto, un protocollo internazionale, un'agenzia appunto mondiale per il diritto all'acqua, cioè come riusciamo anche all'impasse in cui ci siamo fermati a livello internazionale, come costruiamo in maniera efficace e effettiva delle strategie di connessione maggiore tra i movimenti. Come detto del cibo si è detto, per un'energia diversa, movimenti che stanno lottando per la salvaguardia del clima sul pianeta. Siamo spesso insieme, si arriva in 20, è stato educato, ci stiamo preparando anche per questi appuntamenti, ma com'è che riusciamo a costruire un'alleanza più solida? E com'è che riusciamo a dare gambe a questa alleanza? Perché le domande, secondo me, che sono emerse nel corso di questa sessione sono molte, naturalmente le risposte non sono semplici. Accenno soltanto al fatto, è stato ricordato, che l'iniziativa dei cittadini europei, cioè la possibilità oggi di utilizzare il primo timido strumento di democrazia diretta che abbiamo a livello europeo, stimolando la Commissione europea a intervenire e a donare direttive sui temi che noi come cittadini decidiamo sono fondamentali, raccogliendo 1 milione di firme da almeno 7 paesi. L'iniziativa dei cittadini europei, ce ne sono già 2 in campo, una promossa da IELP, una da ENSO, il sindacato internazionale della funzione pubblica, e che Rete Europea dell'Acqua avrebbe scelto di assumere anche due, con raccolte di firme nei prossimi 2 anni, ci saranno in tutto il territorio europeo. Questo è uno dei modi in cui probabilmente stiamo cercando di dare una soluzione concreta al tema dell'attuazione del diritto all'acqua. Quali sono gli strumenti che come cittadini abbiamo come movimenti, come associazioni, per fare insieme un percorso? Quindi non è che non manchino totalmente delle risposte, però ci sono ancora anche tante domande e tante questioni aperte. È chiaro che in 20 minuti non abbiamo forse la possibilità di andare troppo a fondo, però sarebbe bello sentire anche voi che cosa avete da dire rispetto a questo quadro. Prima però do brevemente la parola a Gianluca per questa integrazione. Oui, c'est Marcella Olivera qui a fait penser tout à l'heure. Je voudrais rajouter 2 initiatives particulières qui ont lieu pendant ce temps alternatif. La première concerne le tribunal de l'eau. Effectivement, nous allons accueillir des gens qui ont mis ça en place, notamment qualitatif, des représentants du tribunal américain de l'eau. Donc on veut confronter plusieurs approches de ces tribunaux de l'eau, y compris réfléchir à quels outils on se dote pour rendre effectif le droit à l'eau. C'est-à-dire, il y en a qui parlent d'étendre les domaines de l'intervention de la Cour pénale internationale, d'autres qui veulent créer des juridictions particulières qui concernent le droit à l'eau. Donc voilà, on va avoir tout ce débat-là. L'autre chose que je voulais dire, notre initiative, ça concerne les jeunes. Nous aurons un forum des jeunes, c'est-à-dire un moment où on pourra confronter à la fois les projets qui sont portés par des organisations, des associations de jeunes et les visions qu'ont les jeunes sur les questions de l'eau et du futur de l'eau. Grazie. A questo punto a voi la parola. Qualcuno ha qualcosa da dire, qualche commento da fare, altrimenti si legge, si è finito dei nostri corpi, la faccia desiderare il pranzo e basta, possiamo anche saltare direttamente alla sessione del pomeriggio. Io
di ambito. E la seconda, quello che invece da Silva, non ho capito bene il discorso sulla finanziarizzazione delle attività che gestiscono grazie. Ci sono altre domande di grazie per averci ricordato questo che effettivamente è mancato. Qualche altra sollecitazione, domanda, intervento? Allora a questo punto darei la parola a Marcella e Annella per aggiungere qualcosa rispetto alla sollecitazione. Son todos en el área rural. Entonces, sí trabajamos con organizaciones que están mirando, que están más cerca de donde comienza el proceso de agua, que son las organizaciones rurales. La gente que vive en el campo sabe de dónde viene el agua. Nosotros sabemos dónde viene el agua aquí. A veces los ciudadanos no sabemos de dónde viene el agua. Entonces, quienes están más cerca del proceso de llevar agua a un lugar a otro son especialmente las comunidades rurales, ¿no? Son quienes trabajan con sistemas de cuencas, de protección de cuencas, etc. Entonces, las organizaciones colombianas con las que estamos trabajando están en ese ámbito, están tratando de ver, de cuidar de manera integral el proceso del agua. Entonces, eso sí está pasando en Colombia. En Bolivia estamos con organizaciones un poco más periurbanas, ¿no? Están como satélites alrededor de la ciudad y que no han podido de una manera u otra, el Estado no ha podido de una manera u otra intervenir en ellos, ¿no? Llevar agua a este tipo de zonas. Entonces, la respuesta es sí, estamos tratando de ver este tipo de organizaciones, estamos trabajando con organizaciones que están viendo un poco más allá, que están trabajando en el tema de preservar las cuencas de agua. Bom, na realidade foi formado um grupo de análise justamente para aprofundar essa questão, como os bens comuns eles têm sido tratados mundialmente e quais são as principais questões que precisam ser discutidas. Então, na verdade, esse grupo ele vai estar analisando o que está acontecendo a nível
e o que a gente vai estar pautando na culpa dos povos e, consequentemente, como é que esse debate chega na Rio Mais Limpo. É um grupo que vai estar analisando essas principais questões e como é que as multinacionais, como as empresas vêm, né, tratando essa questão do bem comum, da água, do acesso a alimentos, etc. Il gruppo di analisi del quale ho parlato prima si riferiva a un gruppo che analizza, vuole approfondire il tema dei beni comuni collegati appunto con l'appropriazione dei beni comuni da parte delle multinazionali e quindi sostanzialmente del tema sulla pluralità della finanziarizzazione dei beni comuni. E per questo nell'incontro che c'è stato a Porto Alegre adesso fine di gennaio, nel gruppo tematico dell'acqua è stato scelto di approfondire questa tematica legata appunto alla finanziarizzazione dei beni comuni. Benissimo, dunque essendo a Milano, cioè noi nel nord d'Europa, come previsto dal programma sta finendo la sessione. Quindi ringrazio molto tutti i presenti, in particolar modo ovviamente gli ospiti stranieri che sono venuti qua e che naturalmente rimarranno anche nel pomeriggio alle 14:30 continueremo i lavori con la tavola rotonda per il sull'acqua per tutti i percorsi e strategie verso la strategia 2012. Quindi grazie.